Motogp, straordinario Marquez che conquista la pole. Ma Rossi è lì. Una qualifica intensa in pieno stile Motogp, ma alla fine il poleman è sempre lui. Mark Marquez conquista la pole position a Silverstone, con un giro mostruoso in 1.59.941, risultando l'unico a scendere sotto il muro dell'1.59. . Grande prestazione per il pilota di Cervera tra le curve inglesi, ma stavolta non è imprendibile, un altrettanto straordinario Valentino Rossi arriva a 84 millesimi dall'acciuffare la pole, e ha anche più di qualche rimorso in quanto prima dell'ultimo settore aveva quasi tre decimi di vantaggio su Marquez. . Conclude la prima fila il padrone di casa Cal Krupeclov, ad appena 165 millesimi da Marquez, un dato che rende l'idea dell'intensità delle qualifiche, per giunta su un circuito molto lungo. . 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 che si mette davanti facendo registrare un 2-2.01.285. A metà turno salgono in cattedra Folger e Pedrosa, prendendosi i due posti utili per entrare in Q2, ma si aspetta la tornata finale per decretare chi li guadagnerà. . Pioggia di caschi rossi nel finale, ma Folger e Pedrosa resistono agli assalti sul tempo e prenderanno così parte alla seconda manche di qualifiche. Q2, si entra nella fase più calda delle qualifiche, dove si assegna la pole position. . Folger taglia per primo il traguardo in 2-2.01.368, ma Marchez è di un altro pianeta, siglando un 2-2.00.106 che gli vale il record della pista in qualifica. . Il primo degli umani è provvisoriamente Vinales, poi Krutecelove e Folger, mentre tutti rientrano ai box per il cambio gomme. . . Markets è carico ed è il primo a rientrare, ma arrivano secchiate di miglioramenti da parti di tutti, lo spagnolo migliora ancora e fa segnare un 1-2.59.941, ma tutti si avvicinano ai rossi dopo un gran giro gli si fa sotto ad appena 84 millesimi, perdendo tutto il proprio vantaggio accumulato nel quarto settore. . . Non succede più nulla negli ultimi secondi, quindi la pole è di un gran Mark Markets, seguito da Rossi e Krutecelove. . .